Tu sei un piacere proibito Ho la pelle d'oca Le mie ginocchia tremano al tuo dolce aroma Il tuo bel colore e il tuo ricco spirito rendono le mie mani impazienti Vogliono portarti sulle mie labbra per assaggiarti Troppo veloce e il tuo potere svanisce Troppo lento e tu diventi aspra Adesso comincia a far molto caldo Sì, sì, proprio lì Sì, proprio lì Così, così Continua così, così La mia bocca saliva per la tua squisita schiuma Sì, sì Non fermarti adesso, dai, sì Siamo quasi lì, quasi lì Continua così Sì, sì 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 Così, sì Continua così Così, sì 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 Sì